Il fiume Verdura sorvegliato speciale rischia di esondare e controllato a vista dai gruppi della protezione civile e dalle squadre dei vigili del fuoco. La statale 115 e le strade interne che collegano la città delle Arance con Bivona e Caltabellotta sono invase dall'acqua. È emergenza a causa dell'eccezionale ondata di maltempo che si è abbattuta dall'alba sulla parte occidentale dell'Agrigentino e allarme soprattutto a Ribera, maggiormente colpito dal nubifragio. Oltre alle strade, allagate anche magazzini scantinati, scuole ed edifici pubblici chiusi, un paese fermo, paralizzato. Ovviamente c'è grande preoccupazione. Sostanzialmente dalle 5, 5 e mezza di questa mattina che piove, molte delle strade di campagna che portano ai paesi limitrofi sono fuori uso. In particolar modo la statale 115, il Ponte Verdura è già stato chiuso per frane lungo la strada. La strada per Cianciana è inagibile. Quindi suggerimento da dare è di restare a casa e uscire solo per le emergenze. Qua al comando dei vigili urbani si è già attivato il COC con la protezione civile, la Croce Rossa, i vigili del fuoco. Per eventuali segnalazioni chiamare al comando oppure qualche contatto insomma, del sindaco o degli amministratori. Il personale del Libero Consorzio Comunale al Lavoro, mettendo a disposizione anche un idrovora per garantire assistenza all'amministrazione di Ribera, che ne ha richiesto la collaborazione per fronteggiare la grave emergenza. C'è attenzione soprattutto in corrispondenza degli accessi su fondi agricoli, dai quali potrebbero riversarsi fango e detriti sulle carreggiate e nei pressi dei ponti. Già allertati capo cantoniere e le squadre di pronto intervento. Disagi e preoccupazione anche a Sciacca, dove si è verificato un cedimento stradale in via Amendola, nei pressi del Palazzo di Giustizia. L'amministrazione comunale guidata dal sindaco Di Paola ha emesso in mattinata un avviso con il quale dà istruzione alla popolazione per fronteggiare le criticità legate al maltempo e quindi per non correre particolari rischi, allagamenti anche a Santa Margherita Belice.